Ciao piccio sono l'auridis e siamo su band and earth per l'acqua per il quinto gameplay se è il quinto regia Non mi risponde la regia e siamo a livello 17 mi pare 17 non lo so non mi ricordo vabbè comunque Non mi ricordo Uhhh si rompe che bello Non lo faccio giuro che non l'ho fatto apposta non ci ho pensato Ti prego non si rompe non è vero non sono morto bello che stai tutto in legno mi piace Poco No perché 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 aspetta va bene faccio una e poi torno indietro Ho proprio fatto una e poi torno indietro vediamo Attenzione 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 ok Eh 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 posso andare al contrario poi vediamo Sì sì Aia ma che c... E no io con le scatole non se ne parlo scatole scatole ok Ora Uhhh che culo niente ormai dei pro dei pro signori dei pro dei pro signori dei pro no no alzati alzati Ok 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 dritta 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 tranquilli No si deve saltare là non l'ho visto Uhhh Io questo l'ho Mi sono ridistretto un secondino perché odio quello che mi... Non posso colpire con la testa Ammazzati Io dovrò colpire aspetta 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 Dove provare... Sì l'ho pre... Sì Sì No però Che figata Sì l'ho ucciso Ci sono riuscito Stronzo Ok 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 la tempistica è buona La tempistica non è buona per... Aaaaah Ma è bellissimo uccidere qualcosa inutile Ah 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 Fantastico Ok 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 Eh no ma che sfi... Eh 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 Mi piace ucciderlo Ok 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 Qua c'è il salto Dai Lauridis Dai Lauridis Dai Lauridis Dai Lauridis Grondo Lauridis Grondo Lauridis Grondo Lauridis Grondo Lauridis Pezzi di merda Puff Aia No Si è blo... No no non ci... Se... Io non mi muovo Io sto qua Non è... non è giusto Non è per niente giusto No Tu muori No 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 La vendetta del nano bastardo Tanto ti prendo Tanto ti prendo Tanto ti prendo Tanto ti prendo Eh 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 Ok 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 Piano Sono vo... Cos'è scocco? Sono vo... Sono... Se volevo... È vola... È partito in avanti È impazzito Ok No! Sei dei fili di... Ti prendo Ti prendo Stro... Uuuuh Ma che sono ba... Salta! Ok Non era così difficile Non era così difficile Non era così difficile Non era così difficile Eh! Ah! Fermo così Ok Uh! Damiana Dalla posso tagliare Ho visto Però... C'è uno scattore qua E poi è figo da vedere comunque Eh, vabbè, sono un... Per essere bellissimo fare questo. Ma io lo faccio e me ne frego. Grandi! No, meccato. No, no, dovevo prenderlo. Ciao, Ed. E me lo sono scordato. Me lo sono scordato. Poco fa, poco fa. Ma penso poco fa. Eh, me lo sono scordato. Eh, l'ho preso. Soddisfazione, soddisfazione. Soddisfazione. Le ho viste. Infami prese. Prego, tu sul... Stavo per fare lo sbarò dicendo che pure ho ripreso pure il corpo. Senza morire. Grazie, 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 grazie. Rotola! Aia, me lo sono scordato di nuovo. Quante volte me lo sono scordato? Qualcosa non lo so. Non me lo ricordavo proprio. Che culo! Sarò... Ma per... Ciò, con... Gni. Ti... Eh. Gni. Ai c... Gni. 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 Fai un montaggio su questo, su quanto volte l'ho scordato. Tu devi morire ora. Ogni tanto mi prendi. Di no! Oh! No, niente. Ok, ok, ok. Calma, calmo, calmo. Calmo l'Oridis. Aspetta. No. Ora. No, sei infame, sei infame, sei tantissimo infame. Stop. Un'altra volta. Uh, l'ho visto, l'ho visto, l'ho visto, l'ho visto, l'ho visto per... Ah, no, rompono il pavimento, bellissimo, ok, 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 sono bastardi Pia il bambino Ah, non devo saltare il martello, salterò il oro Va benissimo, no, non va bene Uh, no, stronzissimo Ok Ok Oh mio Dio Oh, non vedo niente, non vedo niente, ok No, che stro... Sinistra Ti prego, ti prego Oh Eh, t'ho fregato, stro... Salvo, salvo Eeeh To Eh, lanci il bruno, non so se può lanciare con me Dove ho fatto tutto con la testa? Vai testa, ce la facciamo, vai testa Ti prego testa, mi ricorda quando dico testa J di scrub, quando dice... No! Allora, sinistra testa, comunque c'è un trucchetto perché stavo dicendo che si vede le parti che rompono perché è sopraelevata rispetto alle altre di un poco è difficile controllare la testa, è proprio difficile ok, no ho sbagliato oh che culo ce l'ho fatta yeah, super yeah super yeah, grandissimo l'auridis, grandissimo, complimento con però ti è calmare è giusto, è giusto, è giusto nella mia testa era giusto però no, ho preso la gabbina ho preso la gabbina ho preso la gabbina, calmo calmo calmo, non ti insegue nessuno non ti insegue nessuno, non ti insegue nessuno va bene, acqua, ah si rompe, si rompe la terra si rompe, si rompe, si rompe, oh ok, ho preso solo un braccio, bug subita, segda, io un parà non c'è tempo per le cazza non c'è tempo per le cazza la gabbina a po' a casa di un gattetto, non te lo so dove abita si, si l'ho preso perfetto sono contentissimo niente può scalfire mio buon umore ora Eh, martellini di merda Martellini, martello Oh, l'ho vista Attenzione, attenzione Quello lo spacca il martello Lo sapevo, lo sapevo, lo sapevo Se è scontato è banale Guarda, se è scontato è banale Martello Mi sono affogato Oh mio Dio, stavo volendo Adesso a sinistra, adesso a sinistra Pezzi di merda Pezzi di merda Sono confusissimo Ti prego, no Non ha saltato Non ha saltato Perché una volta non salta Ben, salta Eh, se non sa Salta, devi saltare Salsa Salsa Sorgiò Mastrota Invochiamo Sergio Mastrota Invochiamo Sergio Mastrota Ti prego, ti prego, ti prego Rotola Rotola fino al checkpoint Pausa Pausa a caffè Ah, il bottone che ho messo Tra una persona in calore Era un maialozzo Ce l'ho fatta bene Scatole No, ok Ciao Rafting coaster No, di quelli Veli abstra... Oh, che cazzo è successo? No, dove ho sbattuto? Dove ho sbattuto? Aspettami Più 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 Pienso di merda Di un... Di... Di... Di, di, di... Di, di, di Di nuovo, di No... Ah, perfetto Tutto calcolato Tutto calcolato Tutto calcolato Tutto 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 Ho No, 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 che sei sto... Ok, va bene, va bene, va bene, va bene, è meglio per noi, per noi è meglio Vedi che è meglio, vedi che è meglio Checkpoint, bitches Le prendiamo, le prendiamo, soltanto non le prendiamo Soltanto non le prendiamo Jordan, Michael, Lebron Eh no, Lebron James fallisce Mastrota, uh Mastrota, Mastrota è interessante Bello, siamo rallentati, armonico, bellissimo Eh? Guarda, parla il tazzo io che c'ho, non mi muovo Guarda Io sto così E ora mi devo alzare Ma che... che cosa sta succedendo? Non lo so, checkpoint Lo stavo per... ho avuto paurissimi Perché è doppio? Si ferma questo Questo è quello che si abbissa Guarda questo... no, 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 no Eh... ma che sono stronze a un certo punto Vabbè? Bra... bravo Bast... Doppio Salta questo... oh, sei, vabbè No, no, no Dov'è? Dov'è che sono stronzi? Dov'è? Ma vaffanculo No, non è lunghissima Sta parte non la voglio fare più È troppo lunga Mi scoccia Ecco L'ho detto Uh It is the real life Or is this just fantasy Sono morto Non ho a che fare Ecco appunto Meglio così Vaffan... Mamma mia Mamma mia Mamma mia Letmico Salirò Salirò Fino a quando sarò Solamente un puntino Lontano Salirò Salirò Ma vaffanculo Salta Ci sono i miei pezzi Oh, attento No, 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 no Ok, ok Ok, ho fatto una cosa bellissima Bello Ah, poco fa che sono confuso qua Ma... Ma perché? Perché è soltato l'ho Per favore Per favore Lavori di sconcentrati La fine Concentrati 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 No Non ci credo Mi è arrivato l'adie Ok, ok Ok, non mi interessa niente Ok Oh Oh Mmm Sì Sì, vabbè Ciao, ciao Ciao Compliment Ascast Ma che Non è Allora, devo saltare Il momento in cui riesce Poco poco dall'acqua Da stare la parte più Tipo ora Ok Qua rischio tantissimo Oh Ok Che culo Ok Dove sono? Ah Ciao bella Vieni qua spesso Dito Twerk Dito Twerk Twerk Dito Vigla Questo è Vigla Oh Attenzione Oh mio Dio No, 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 no Porca di quella puttana Ma ho preso le scatole di morto Avanco No Ti prego Ti prego Ti prego Ok Eh Vabbè Intanto dobbiamo Parliamo un po' Ma visto che il video gt ti è piaciuto Di questo ne siamo contentissimi Cercherò di portare la serie sempre più avanti Dov'anderei là o no? Oh no? Oh sì? No sì? No sì? Non lo so Ciao c'è la mia gamba Ciao gamba Fammi compagnia gamba Amami Ah è finì È finito Stressantissimo Però l'ho fatto Sì Bene Pitchow Per questo campione è tutto Spero che il video ti sia piaciuto Ti ricordo di condividere il video Questo ci sia tantissimo Perché Più condividi il video Più noi cresciamo Più noi cresciamo Più possiamo fare contenuti di qualità Ricorda anche mettere un mi piace E farmi sapere cosa ne pensi Noi ci vediamo al prossimo Ciao ciao